vai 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 vieni vieni no amore vieni bello l'amore mio vai in braccio vai vai back to johnny and back to glorious here è un calorifero amore è un asciugamano amore è un calorifero è un calorifero amore posso stare in bagno da solo 5 minuti è un calorifero è un calorifero ciao amore chiuderesti la porta? amore chiudi la porta amore leone bravissimo bravissimo lo pei' è bezzatissimo non gli piace questo prima volta che fede praticamente va a mangiare fuori da 34 mesi anche di più prima del lockdown non uscivo molto dobbiamo vedere la felpa dietro Ferri ci teneva a cantare anche la seconda parte no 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 ho le chiavi dell'alba non è perfetta ma ci porta ti giuro che magari sarà una merda è una figata ragazzi sicuramente più bella dell'anticipo è una figata è la canzone più bella basta amor basta sei ubriaca no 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 sei chiuso in me amore se vogliamo vedere il bicchiere mezzo pieno di questo periodaccio è che se hai dei brufoli tipo quelli che io in faccia oggi con la mascherina si coprono falliranno le aziende di make up no no scusami scusa sbam sai già perché ci dica signorina Ferragni le piace questa serie nuova che mi ha obbligato a vedere per poi addormentarsi dopo 5 minuti c'è qualcos'altro che pensi che dovrebbero inscriverti ok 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 ok